Veronica, ti dividi tra scuola calcio dell'Hellas e calcio a 5 con la GSM Verona, una bella vittoria oggi, un tuo gran gol, insomma tutto bene? Sì, beh, si tratta sempre di Verona. A volte quando gioco mi vengono in mente i miei bambini, più che insegnare a loro, sono loro che insegnano a me perché ci mettono sempre un sacco di grinta, di voglia di giocare, di fantasia, quindi oggi insomma ho tratto spunto da loro e è uscito un bel gol. Partiamo dalla scuola calcio dell'Hellas e si è iniziato anche con le bambine, insomma ci sono presupposti buoni per il futuro. Sì, a me quando vedo le bambine con le scarpe da calcio, insomma mi torna sempre in mente la mia infanzia e spero che se ne iscriveranno sempre di più. Per ora ne abbiamo più di 10, insomma puntiamo a allargare sempre di più il vivaio e spero che tante bambine vengano perché il calcio secondo me è lo sport più bello del mondo. Chetti, prima esperienza con il calcio 5 ed è arrivata subito la convocazione con la rappresentativa regionale. Sì, subito è stata una bella sorpresa perché subito l'ho presa anche come un gioco, come uno stimolo e poi man mano che passavano i raduni, man mano la rosa si scioglieva ed è stato fino adesso uno stimolo e adesso si parte e quindi giochiamocela, mi metto in gioco. Con la GSM Verona sta andando bene il campionato, magari c'è un po' di rammarico per quei pareggi all'andata. Il girone di andata abbiamo perso dei punti che erano fondamentali per tenere il primato, solo che è andata così, giochiamoci il girone di ritorno come se fossero tutte finali e staremo a vedere. Stefania, un'altra bella vittoria è un Verona che non vuole mollare in classifica. Sì, sono proprio contenta perché è da 3-4 partite che abbiamo proprio ingranato, abbiamo migliorato il gioco, abbiamo velocizzato facendo molti 1-2, riuscendo ad andare in porta molto più facilmente e sono proprio contenta perché vedi proprio che la squadra sta crescendo sempre di più. Là davanti è difficile riprendere la capolista, però l'importante è non sbagliare nulla fino alla fine. Sì, non è detta l'ultima parola, noi adesso fino all'ultimo ce le giocheremo tutte per portarle a casa, anche perché nel girone d'andata abbiamo perso dei punti importanti con dei pareggi, come la squadra quella che abbiamo incontrato oggi, che all'andata avevamo pareggiato 2-2 ed erano 2 punti importanti. Comunque adesso ce le giocheremo tutte fino alla fine.